Il computer è la macchina più ignorante del mondo Perché? Sennò c'è l'uomo che lo comanda Non fa un caso Il computer sa Il computer è assolutamente Cagano una velocità pazzesca Dopo che c'è salito si fanno impiegati Che mette un mese, un mese a fare i conti Lui in due secondi li fa E ora c'è la velocità Lui c'è la velocità Ma a me in due secondi A posto di coparte E io c'è la mia volta che c'è schiavo Della macchina Che c'è il pignolante E io c'è la mia che lo comanda Dio lavoro E c'è una macchina sofisticata Che fa i conti impionati 3 gigabyte, 5 megabyte Dio Sai da cosa c'è il megabyte Dio ca' Per megabyte si parla di milioni di byte Che put***e A me li vuoi insegnarne Dio ca' che posso ne insegnare In te ne ho un'Università d'Italia Dio postagato Dio ca' Ne farò mettere in cura ignorante è il porco dio di olavo basta che ne tutto posso farmi un pochino volta con saromba di medo adoro adoro capito di medo